Il freddo non perdona. Ti saluto da Freljordiana. Divinità e spiriti ci guidano, ma le nostre vite ci appartengono. Sfag, sangue caldo, tutto qui! Ti ho ucciso senza fatica. In mezzo agli occhi, uniremo il Freljord. Tryndamere, cosa sei diventato? Non mancherò! Nessuna saga ricorderà la sua morte. Non punti l'arco verso il bersaglio. Scocchi la freccia sapendo dove sarà. Questa è la visione. Lissandra, il destino del nostro popolo è in bilico e tu mi tradisci! Gragas, sei cieco! Sei dalla parte sbagliata! Di nuovo! Sono una madre guerriera solo perché nessun altro sa fare ciò che è necessario. Chi sfida il vero ghiaccio sfida la morte. Qui ha trovato la morte. Non ha fatto molta strada. La mia tribù porterà la pace nel nord. Il sud farà meglio a temerci. Non confondere la pietà con debolezza. Governare vuol dire mentire. Predicare cautela nei momenti di euforia e dare speranza quando si è disperati. Movimenti rapidi, posizione strategica e la battaglia si vince senza versare sangue. Sono nata in povertà, come tutti i Freljordiani. Una battaglia degna del Freljord. Conosciamo ciò che tocca il gelo. Io sono l'arco! Mia madre mi voleva bene. È morta lottando per darmi una vita migliore. E io lotto e morirò combattendo per dare agli avarosani una vita migliore. Vai a segno! L'arco è la mia volontà. Io sono l'arco. Lui è me. Viva il Freljord! Qualcuno ha portato abiti pesanti? Clano tribù si uniranno a noi. Questa è la volontà di Avarosa. Le tre sorelle sono una leggenda che soffoca il nostro popolo. Una storia di fallimento. Mi hai nominato sorella di guerra, Sejuani. Non obbligarmi ad affrontarti! Nessuno sfugge al mio arco. Preparati! Sono Ash! Sono l'arco e la freccia! Sono una figlia del gelo. Votata alla guerra! Lode a Orn, portatore del fuoco. Chiedo la tua saggezza. Primo costruttore e signore della fucina. Osi sfidare una figlia del gelo? Sono una figlia del gelo! La dea Avarosa. Dico di sentire la sua voce, ma sento solo quella di mia madre e piango la sua scomparsa. Sei più veloce delle mie frecce? Non penso proprio! Presto! Destino. Ho sempre odiato quella parola. È una bestia strisciante che distrugge le vite e divora l'innocenza. Tradisce e ferisce. Da il meglio da lontano. Avarosa, guidami. Sejuani! Addio, sorella. Ultimo avvertimento. Vola! Spirito, rivela la via. A Nord le madri guerriere sono a capo delle tribù. Chi, se non una madre, ha il diritto di rischiare la vita in guerra? Sono una madre guerriera. Ho prestato giuramento a pochi. Molti hanno giurato per me. Allora, chi è il maiale? Scherzo. Senti il morso dell'inverno. Ci sarà pace nel Freljord. La forgerò io. Sono Freljordiana. Famiglia e tribù. Sono tutto. Il Freljord sarà unito. Mi è servito solo un colpo. Quando dico Avarosa, sento mia madre e i suoi sogni. Ti piacciono le curve? Intendo quelle dell'arco? Pioggia di morte! Nessuno sfugge al mio sguardo. Siamo un solo popolo. Sangue del nostro sangue. Anivia, quante volte ho cercato la tua guida? Un'altra dea che tradisce la fede dei mortali? Lode ad Anivia, portatrice del gelo. Lasciaci accettare il cambiamento. Donaci la libertà di viaggiare in sicurezza. Vai! La mia mira è precisa. Ha sfidato una figlia del gelo. Ha trovato solo la morte. Non voglio il trono di Avarosa. La mia pietà ha dei limiti. Non è la gloria della dea Avarosa che voglio ritrovare, ma quella del mio popolo. Volevo bene a mia madre. E alla mia sorella di battaglia. E alla mia gente. È per amore che combatto. Muori, troll. La mia tribù sterminerà la tua razza. Non ho bisogno di vederti per fare centro. Oh, dai! L'umanità non ha più bisogno del Volibert. Torna e ti ucciderò di nuovo. Fuggi dal freddo. Oh, antico! Vattene! Il Volibert è onorato qui, ma indesiderato. Quando le tribù saranno unite, il mondo intero tremerà. L'ultima moda fregliordiana. La chiamano Gunna. Nessuno sfugge all'inverno. Le mie frecce sono inarrestabili. Braum! Che cosa ci fai lì? Sei ubriaco! Sogno una nazione per il mio popolo. Il ghiaccio non è dolore. È la risa. Sono i forti a dover provare l'impossibile. Non ho mai sentito niente di più saggio. Questo è il mio giuramento. Braum, siamo il popolo dell'inverno di una terra ghiacciata. Siamo troppo freschi. Colpi rapidi! Per il Freljord! Vediamo quanto riescono ad avvicinarsi. Gloria al Volibert, la belva dalle mille ferite. Dona al mio popolo la resistenza della foresta e la furia della tempesta. Sia lode a Kindred, duplice cacciatore. Che io possa vedere l'avvicinarsi della morte, compiere il mio dovere e morire con gli occhi aperti. Preparati! Sono una figlia del gelo! Gli avarosani sono la tribù di molti, poiché i Freljordiani sono un popolo solo. La pace ha bisogno di una mano ferma. Lodiamo il capo che unifica, dimenticando che è solo l'unità che conta. Insieme siamo forti. Insieme siamo avarosani. Pensano che sia fredda. Ho visto cose che il Sud non può nemmeno immaginare. Trindame, amore mio. Ho sempre temuto che sarebbe finita così. Prendi questo! Nessuna tregua! Sfag, ho visto poppanti più forti di te. Schiavi del focolare e figli del gelo. Eremiti spirituali e figli del fuoco. I Freljordiani sono tutti miei fratelli. Mai perdere la concentrazione! Andrà in frantumi come il ghiaccio! Che le voci si possano placare, sciamano, verso il bersaglio. Non fallisco mai. Rivela ciò che è nascosto! Anivia, guidaci! Il destino non ha scelto te. Questo completo ha molto senso. Avvicinati e pensaci di meno. Hildarg, dacci la tua benedizione. Proteggi mio marito. Proteggi il mio popolo. Se la mia morte ti è gradita, fa che sia utile alla mia tribù. Siano benedette le tre sorelle. Datemi la forza di sopportare ciò che devo. Datemi il coraggio di combattere. Datemi gli occhi per vedere la verità. Cerca la pace, ma preparati alla guerra. Sono Ash, figlia di Grena, madre guerriera degli avarosani. Hai affrontato una figlia del gelo. La morte era inevitabile. Guardami, sarà l'ultima volta che mi vedrai. Restiamo uniti! Non lascerò che ci dividano. Siamo una cosa sola. Quindi, Braum, niente maglia, eh? E io non ho i pantaloni. Viva il Freljord! Ti affronterò, sorella. Scopriranno il potere di una figlia del gelo. I troll sono i nemici dell'umanità. Morirai come una bestia. Questa è la furia di una figlia del gelo. Al sud sono tutti deboli. Il gelido abbraccio della morte ti attende. Sogno il giorno in cui le tribù saranno unite. Sogno il giorno in cui non servirà una guida. Il mio popolo conosce il freddo e le privazioni. Gli mostrerò la pace. Ho un arco di vero ghiaccio. Io ho il mio cuore. Siamo gli artefici del nostro destino. Non posso sbagliare! Mostraci la via! No, giuro. Mettiti una mela sulla testa. Oggi il destino del nostro popolo è in bilico. Indicaci la via! Le frecce volano! Avarosa rappresenta una verità. Il nostro sogno di unità è lei. Guarda qua! Come si fa a fare un fiocco di ghiaccio? Sciamano, non sono nemica né degli antichi dèi né di seggioani. Dobbiamo combattere! Cos'è il bene se non cercare di fare meglio dei propri avi.